Il time management è una skill che si sta rivelando utilissima specialmente in questo periodo di lezioni online, dove un'attività che normalmente finirei in poche ore arriva a farmi perdere l'intera giornata. E non so se lo sapete, ma la gestione del tempo, se allenata, può migliorare di parecchio e in questo video voglio condividere dei consigli per aiutarvi a gestire al meglio il tempo. Che cos'è il time management e quali sono i suoi vantaggi? Allora, intanto l'obiettivo del time management non è essere delle macchine di produttività e fare quante più cose possibili nell'arco di una giornata, ma piuttosto è essere efficienti col tempo che abbiamo a disposizione, in modo da poter fare tutte le attività a cui siamo interessati. Il time management mi aiuta sia a essere produttivo per l'università, ma riesco anche a ritagliare dei momenti durante la giornata per svagarmi, per leggere, per dedicarmi ad altri progetti come questo video su YouTube. È come se avessi più controllo delle mie giornate e del tempo a disposizione. E non sono solo succube dei miei obblighi come pulire casa, studiare per un esame, fare la spesa, ma riesco anche a trovare dei momenti per me, per stare bene e per scaricare lo stress. Adesso passiamo ai consigli per migliorare il vostro time management, ma prima di farlo vi chiedo di iscrivervi al canale se ancora non l'avete fatto, così non vi perdete contenuti utili e interessanti. Allora, prima di iniziare le mie giornate di studio, di produttività, eccetera, ho bisogno di avere un piano ben definito di cosa devo andare a fare. E questo mi aiuta tantissimo poi a non pensare durante la giornata appena finito un'attività a che cosa fare dopo, perché già l'ho deciso. Per farlo vi consiglio di avere degli obiettivi sia di lungo che a breve termine ben chiari e limpidi. Un consiglio è anche quello di scriverli, così li visualizzate meglio, e questo vi assicuro che vi facilita tantissimo a scrivere e a compilare i vostri piani giornalieri, perché avere già in mente dove si vuole arrivare, quindi avere in mente l'obiettivo, poi vi aiuta, vi facilita la costruzione del percorso per arrivarci. In più, per costruire i miei piani giornalieri, che in realtà sono delle liste di cose da fare in ordine cronologico a livello di tempo, uso una mia agendina dove scrivo intanto i miei impegni improrogabili che non dipendono da me, tipo lezioni live online oppure videochiamate. Sono cose che sono fissate e che non posso spostare, non posso decidere, non ho flessibilità, e quindi una volta fissate quelle, poi nei vari buchi che rimangono inserisco il resto in base ai miei obiettivi sia di lungo che a breve termine. E trovo molto utile avere un piano ben preciso delle cose da fare, perché mi dà come la sensazione di essere padrone del mio tempo, mi dà la libertà di scegliere e mi dà la sensazione di controllo. Riesco ad organizzarmi bene e riesco a fare molte più cose rispetto che andare alla cieca. Fare più cose contemporaneamente può sembrare una strategia utile per ottimizzare il tempo, ma voi sapete fare 2 o più cose contemporaneamente senza intaccare la qualità del vostro lavoro? Io personalmente non ci riesco a fare più cose contemporaneamente mantenendo un alto livello di concentrazione e produttività, e proprio per questo vi consiglio di concentrarvi ad un'attività alla volta. Fate al 100% un'attività, la finite e poi passate ad altro. Così non dovete neanche tornare indietro, pensarci nuovamente, avete finito, ve la dimenticate e passate a qualcos'altro. Finire una lezione di economia e poi passare subito ad un'altra attività può sembrare la cosa giusta in ottica di time management, perché stiamo evitando perdite di tempo. Il problema è che il nostro cervello non è un computer, ha bisogno di riposo e non facendolo ne inficia il nostro focus e la nostra produttività. Meglio riposare per ritornare freschi al 100% che andare avanti senza riposo e metterci più tempo del normale perché non siamo freschi e riposati.
Poi un altro consiglio è quello di fare delle pause anche durante lo svolgimento di una singola attività. Ad esempio, avete 3 ore di esercitazione, non mettetevi a fare 3 ore tutte d'un fiato, ma è meglio ogni 30 minuti fermarsi, fare qualche minuto di pausa e poi ripartire. E un altro consiglio per fare delle pause ottimali è utilizzare un timer, così non procrastinate il ricominciare dello studio. Perché sì, la pausa è efficace, però non ha senso prolungarla per troppo tempo e fidatevi che se non avete un timer la tentazione di stare più tempo del previsto è molto alta. Ci sono vari metodi per gestire le pause. Uno di questi è il metodo del pomodoro, che se non conoscete e volete approfondire vi lascio in descrizione un link ad un mio video dedicato. Il tempo è una risorsa limitata, non possiamo fare tutto nell'arco di 24 ore, quindi dobbiamo per forza rinunciare a qualcosa e avere delle priorità aiuta nella scelta. Scegliere, sì, ti fa fare meno cose, però avendo un sistema di priorità riesci a scartare cose superflue o posticipabili e in una situazione in cui sai bene di non avere il tempo materiale a disposizione per fare tutto, meglio fare poco ma bene e completarlo al 100% che cercare di ammazzarsi a fare tutto o più cose possibili, consapevole di fallire perché non hai il tempo materiale a disposizione. Poi uno strumento fantastico per gestire le priorità è la matrice delle decisioni di Eisenhower, che se non conoscete vi lascio in descrizione un approfondimento. Adesso una cosa molto importante, ascoltatemi. Non siate ossessionati dall'organizzazione. L'ossessione causa stress e noi vogliamo organizzare il nostro tempo per essere meno stressati e fare le cose con ordine e serenità. Quindi, mi raccomando, organizzatevi con moderazione. Detto questo, vi ringrazio della visione, vi saluto e noi ci vediamo al prossimo video.